Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video Io sono Tio e ho trovato un kamikaze Boom! No! Mi ha fatto esplodere tutti i Lucky Block! E siamo nelle Lucky Block Wars in compagnia di Andre! Ciao a tutti ragazzi, bello di questo nuovo video Ok, lol Allora, dove sei? Come fai da delle cose? Sono dentro il Deathly Girl Eh, io sapessi, cioè, capisci, no? La Lucky Sword No, il mio preferito è Lucky Ball Io non so se c'è qua Non so se c'è Io intanto, no, ma quanto cavolo largo quando spacco il Lucky Block? Yeah, mi sta crashando Minecraft, proprio Il mondo sta crashando Comunque ragazzi, siamo al centro adesso Oh, un kamikaze! No! Boom! Sono morto per il kamikaze Andre, ci incontriamo al centro? Andre? Lo sai che sto registrando, vero? Ah, ok Bella, ho due enderpeblo Ho due enderpeblo Ci godo tantissimo My god Bella! Nooo, una spada che è andata nella lava Ancora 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 Ok, cane da pesca Vai Oh, questo lo vinciamo Sono sicuro di me stesso Lo vinciamo Eh, sarà il primo a morire Eh sì, certo Vai Altri lacchi Io vado subito al centro Perché ho le perle end Ho trovato la keyblock Che esplodeva Bella! Ho quattro enderpeble Oh, scompa un attimo Sì Io ho trovato la keyblock Che esplodeva Sì? E il dolina Dove era? E non è l'acqua? Non l'ho capita Non è una battuta Vuol dire che non mi ha fatto niente Ah, io credevo fosse una battuta Allora Eh, ho quattro enderpeble Io vado al centro Io odio tutti Non dire mai più la legittatura Boom! L'ho fatto uccidere Dai che lo butto giù Vai giù Vai giù Vai giù Sì Non va giù Sì L'ho buttata giù Nooo Guardate la enderpeble No? Stavo di Stavo per dire lol Però non l'ho Io sono la master world Vieni Dai Eh? Eh? C'è altre tre Eh? Eh? E io invece Ho la Spada di pietra Affilatezza 2 Eh? Vuoi competere? Vuoi competere? Sì L'ho appena buttata giù Ho la spada di pietra Affilatezza 2 Io eh Dai oh Vieni Io sì Mi butto dentro Uh! Ci sono dei la... È pieno Però aspetta Tappiamo tutta la lava Io non ho blocchi Non ho blocchi Come non hai blocchi? Sì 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 Mi ha dato dei secchi d'acqua Ok Li piazzo Oh acqua Oh oh Sto crescendo Sta ancora crescendo il mondo Ok ragazzi Dopo che è cresciato il mondo Dobbiamo Oh! Lava che cade dal cielo Oh L'arco Quello Esplosivo Oh eccolo! Lo faccio esplodere Lo cecchino Lo cecchino Ucciso Vai Rimangono due players Vai Io questo lo vinco L'avevo detto che lo vinco E infatti lo vincerò Però dov'è l'altro player? È questo il dilemma Dov'è? Eccolo Eccolo Lo cecchino Bella Lo sto uccidendo No Lo devo cecchinare No Non muore Dai Sto distruggendo l'isola E però non muore Non mi è sparito Quante frecce ho ancora? Undici Ci vado di spada Con la Ender Pearl Ok Sono sull'isola È qui Sente Infatti è qui E vince Prima vittoria Su Lucky Wars Per Tio Games Ok Andre Siamo Siamo dentro Delle Cos'è che vi ho detto Palle cosa? Friogeniche Bello Ho la Master Axe La Master Axe Do la Spadamuche Hai la? Spadamuche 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 Perché spari le mucche? Dove Lasciamo stare Dettagli Oh Lucky Lucky No Avevo un arco Con fiamma 1 Però sono andati Nella lavare frecce Ok Ma io Con una pallacchia Unita Perché Spadamuche Perché Mi piace Sei morto No Ok Vediamo L'ultimo Lucky Block Lo schifo Vediamo se Riesco a vederti Ce n'è uno al centro Oh Guarda Una sta uccidendo Quella al centro Andre tu in che Palla sei? Cioè che bioma C'è nella tua palla Cioè Ghiaccio E io non ti vedo Aspetta che Mi sa che No Non riesco a vederti Comunque Sto sperando Vai Io faccio il ponticello Faccio il ponticello Verso quello Verso quello Della Foresta Normale Che Dai dobbiamo Trovarci nella palla Di ghiaccio Insieme Si è scassata Si è scassata Vai Sono dentro Oh ti vedo Ti vedo Ciao Mi pare Mi pare Ma come fai ad essere Full diamante E Sai Dettagli E vieni Dove sei? Sono nell'isola vicino Io Sì Di fine Quella Questa qua Mi vedi? Sì Ok Distrai lì Perché Vedo buttare giù Tipo Delle frecce No Ce la sto facendo Sto rimando io Ok Ce l'ho fatta No No Sì Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Sì No Cos'è sono? Hai visto che Che Si Ti sta deformando Tutta la palla Questa qua La sparamucca E la sparamucca Ok Hai un po' di armatura Per me C'è Hai un po' di armatura Per me Vuoi dire Che non ti spedisci La letta La rota Protetta Aiuto Quanto sono utili Ce l'ho in diamante Gli sparo Dalle frecce Infuocate Oh Ma esplodono Lo bombardo Oh Che cazzo è Lo posso bombardare Cosa fai? Non so io Lo bombardo io No Gapol In questi casi Ci vuole una Gapol Faccio No ci sta No Mi ha ucciso Mi ha ucciso È stupido Tanto morirai anche te Adesso ti aspetto qua E vediamo che morirai anche te L'avevo detto Io di stare in trincea In trincea Cioè Dai Quando è che muori? Dopo Dopo Tanto so che morirai Per calarga Comunque Per questo video è tutto Vi ricordo Di iscrivervi Se non siete già iscritti Di lasciare un like Se il video vi è piaciuto Di commentare Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti